Sicuramente Marco era un membro della corte mongola. Cosa facesse esattamente non riusciamo a saperlo. Però possiamo procedere per analogia su altri casi più conosciuti e altre situazioni. Per esempio, all'inizio del libro si dice che quando i due fratelli Niccolò e Matteo si trovarono alla corte del Khan dell'Orda d'Oro Berke, cedettero in regalo tutti i loro gioielli e ottennero quindi in questo modo la possibilità di girare liberamente per tutto il territorio del Khan e di fare commerci come volevano. Ora, ci sono molti studiosi che sostengono che dietro questo racconto così neutro ci sia in realtà una particolare forma di istituzione mongola di rapporto con gli stranieri, il cosiddetto ortoch o ortoi. Si tratta sostanzialmente di una relazione di quasi dipendenza per cui i mercanti ottengono a certe condizioni la libertà commerciale in cambio di una serie di servizi che svolgono per i signori mongoli, compresi anche l'intelligence di tipo militare o civile. Quindi è molto probabile che sin dall'inizio il rapporto tra Polo e i mongoli fosse un rapporto vincolato, e un rapporto vincolato che aveva peraltro un aspetto forse non troppo gradevole, cioè i mongoli difficilmente lasciavano liberi i propri famigli, i propri sudditi occidentali o in generale i propri sudditi stranieri. Questo rende ancora più eccezionale il fatto che sia stato loro possibile condurre in Persia la famosa principessa Kokachin e in questo modo acquistare la libertà e poter tornare a Venezia. Che cosa facesse quindi Marco non è chiaro, probabilmente era un mercante, però svolse sicuramente attività di amministratore, qualcuno sostiene addirittura che fosse nella guardia imperiale, nella guardia del corpo del Khan, però questo è sicuramente meno certo. Resta il fatto che comunque non avrebbe potuto vedere il mondo e nominarlo coi nomi mongoli se non fosse stato ben embedded, come oggi si dice, dentro il mondo degli imperatori mongoli.